Un nome di Andrea Algenova, un po' di chiamarmi, un po' di trascostarti, un po' di chiamarmi. Sì, di dove? Sola? Sì. Sì, non è un po' di chiamarmi. Sì, non è un po' di chiamarmi, non è un po' di chiamarmi. Sì, non è un po' di chiamarmi. Grazie a tutti.